Sarebbe stato identificato il cadavere ritrovato ieri sera a Padova sul cavalcavia Chiesa Nuova da parte di 2 volanti della questura avvertite da un passante che aveva notato il corpo senza vita tra le sterpaglie che costeggiano la strada e la pista ciclopedonale. Si tratterebbe con ogni probabilità di un 49enne dell'Est Europa senza fissa dimora e con problemi di alcolismo. L'uomo infatti indossava gli stessi indumenti di un 49enne senza tetto che nei giorni scorsi era stato controllato dalla polizia durante un servizio sul territorio. Nelle sue tasche sarebbero stati ritrovati anche dei documenti. Il corpo era in una zona impervia incastrato tra le sterpaglie, quindi sono intervenuti i vigili del fuoco con gli operatori speleo-alpino-fluviali che dopo aver indossato tute idonee si sono calati e sono riusciti a recuperarlo. Sul posto anche i poliziotti della scientifica e della squadra mobile. Il cadavere era in avanzato stato di decomposizione, irriconoscibile, forse era lì da qualche giorno. Sul corpo, da un primo esame del medico legale, non ci sarebbero segni di violenza e lesioni, ma sarà l'autopsia a far luce sulle cause del decesso. L'ipotesi è che l'uomo possa aver accusato un malore dovuto all'eccesso di consumo di bevande alcoliche e poi sia scivolato tra le sterpaglie, dove è morto sotto il sole cocente di questi giorni.